Ho scritto un pezzo che fa partire per una vacanza Prima o prima a destra e dopo dritto fino al mare Portami nel locale che non c'è Oggi faccio danni, siamo tutti pazzi Guardami negli occhi e poi dimmi che Vuoi un pezzo che fa partire Portami nel locale che non c'è Giovane Peter Pan, ma dentro il Razmataz La spiaggia da qua sopra mi sembra più cinecità Bimbi sperduti in hotel, tre e quattro stanze soltanto per me Verso gin tonic ma senza barman Quanti ne vuoi? Tre! Salto la fila, piuttosto resto arriva Una canzone estiva non mi cambierà Chi se ne frega, domani è un'altra storia E non parlo di Instagram Ho scritto un pezzo che fa partire Per una vacanza Prima o prima a destra e dopo dritto fino al mare Portami nel locale che non c'è Oggi faccio danni, siamo tutti pazzi Guardami negli occhi e poi dimmi che Vuoi un pezzo che fa partire Portami nel locale che non c'è Frena, non ci sta nessun problema Versami una boccia in terra Poi facciamo cose con le mani tipo macarena So che non ti conosco, però tu conosci me Bevo perché sono un tipo a posto, non ho niente da nascondere Andiamo via di qua, ti do un passaggio smart Urlerai di più del pubblico al festival bar E l'alba chi se ne fotte Fuori tutta la notte Dai e tutti Ho scritto un pezzo che fa partire Per una vacanza Prima o prima a destra e dopo dritto fino al mare Portami nel locale che non c'è Oggi faccio danni, siamo tutti pazzi Guardami negli occhi e poi dimmi che Vuoi un pezzo che fa partire Portami nel locale che non c'è Ciao ragazzi, eccomi di nuovo insieme ai miei figli ballerini Cesario e Marco Questa volta per l'ultimo ballo di stagione E allora esattamente nello stesso posto in cui un anno fa abbiamo ballato Mamacita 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 Vi salutiamo insomma con questa canzone bellissima di Lurin che si chiama Partire Papacita Come è Papacita? San Briaco, vabbè E allora a un anno esatto da Mamacita nella stessa location Diamo la rivederci ai due miei collaboratori che stanno appunto partendo per le loro stagioni estive E lo facciamo con questo ballo che si chiama Partire, è una canzone molto coinvolgente Che balleremo insomma sulle spiagge, dovunque sarà possibile Allora io vi faccio salutare anche dai ragazzi Ciao a tutti Marco lo trovate in Veneto a Bibione Cesario a Girosseto in Toscana E allora da Luis Cesario è tutto, un bacio Marco scusa, perché da Luis Cesario è tutto? E allora da Luis Cesario e Marco è tutto, ciao al prossimo ballo Ciao Ciao Marco Beh dai Linea striscia Bene ragazzi, adesso mi metto allo specchio e insieme impariamo i passi di questa biografia Che è molto stile di l'agio turistico, quindi i passi sono molto semplici Allora iniziamo dal ritornello, vanno davanti con le dita sulla fronte Facciamo 1, 2, 3, 4, giro battendo il destro 5, 6, 7, 8, torno indietro con il destro 1, 2, 3, 4, apri tutta la quadratura 5, 6, 7, 8, torno in avanti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, torno in avanti Saltini, doppio, singolo, singolo, doppio, singolo, singolo E 1, 2, 3, 4, e 5, 6, 7, 8, camminata 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ripeto in avanti 1, 2, 3, giro 5, 6, 7, 7, uguale 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Da qui inizia la scrofa, le mani sono siudianti Col destro, tacco, punta, cia, cia, cambio i piedi Tacco, punta, cia, cia, cambio i piedi E mi metto laterale Continuo da un col destro Tacco, tacco, punta, punta, avanti Giro, chiudo, pausa Col sinistro ricomincio 1, 2, cia, cia, cia 1, 2, cia, cia, cia Col sinistro, 1, 2, 3, 4, avanti Batto, giro, pausa Terza sequenza, un po' più difficile Stacco di destra, con le mani in alto Faccio 1, 2, e sempre 3, 4 Batto due volte Vado a destra E, C, E, 7, E, 7, 8, mi raddrizzo Ricomincio con sinistro 1, 2, batto due volte 3, 4, giro a sinistra 5, 6, 7, ripeto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Qui sono finite le sequenze Che poi ripetono sempre uguale Dall'inizio alla fine Nello stesso ordine Adesso torniamo indietro con un video E torniamo con una musica Ho scritto un pezzo che fa partire Per una vacanza Primo, prima, a destra E dopo, dritto, fino al mar